wow io po' io bo' non c'è tanto duro sto per dire già una bestemmia non c'è stata io bo' di po' di po' di po' di? si po' di? si po' di po' di po' di oh un bel gine scooter sono eccitato duro, sono tutto duro però quant'è che non vado una settimana sicuro io non faccio almeno qualche chilometro poi sono andato a fare la spesa nel giro mi vado a comprare sigarette devo farla ricarica al telefono tutte le rate varie e dopo faccio anche un giro in centro e vaffanculo non c'è lo scontrino della ricarica eh garatoni dove hai scappato? no è qui ciao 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 Grazie per la visione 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 Grazie per la visione